SINGIN' IN THE CAR Il primo game show musicale a bordo di una macchina Alla guida la conduttrice più multitasking della tv Lodovica Comello Dottoressa Comello in arrivo A giocare Concorrenti senza vergogna Appassionati di musica e di canto Tre giochi karaoke Settemila caffè Sei bellissima Ho un camice inosente Tremila euro in palio E un gioco finale per vincere tutto o niente Katy Perry No, non mi ricordo, passo In questa puntata saliranno a bordo Angela Mamma, sono tanto felice Perché ritorno da te Marco e Benvenuto a chi sorride A chi lancia sfide La svedese più amata dagli italiani Filippa Lagerbach Comprami Io sono in permuta Questo è SINGIN' IN THE CAR Metti in moto la voce Metti in moto la voce Grazie a tutti.